benvenuti alla Montecchia. Sono Andrea Boaretti, sono il consulente enologico della cantina dal 1996. Siamo partiti prima per lavoro, oggi siamo diventati amici e sono qui a presentare per voce del Conte Giordano capodilista che non può essere presente e a ricevere questo che è un premio per noi veneti molto importante. Siamo all'interno dell'azienda. Qui di fronte abbiamo il torrione della sede principale, è un'azienda che produce vini in 2 siti, qui siamo nel comune di Selvazzano Dentro e dall'altra parte dei Colli a sud abbiamo un'altra azienda a Baone dove produciamo il cuore di Donna Daria. Principalmente la nostra scaletta parte dai vini bianchi classici del territorio, lavoriamo da diversi anni con il moscato giallo che nel territorio si chiama fior d'arancio, lo facciamo nella versione secca, lo facciamo nella versione spumante, dolce, lo facciamo nella versione passita e poi questa chicca, questo cuore di Donna Daria. Il cuore di Donna Daria nasce da un'intuizione, da un'idea tra il 2000 e il 2001. È iniziata nel 2002. Dal 2002 ad oggi è stato un crescere, un metterlo in moto, un farlo nascere e un farlo vivere e respirare, perché è la parte del cuore centrale di queste uve che raggiungono un appassimento estremo che bevuto immediatamente non è in grado di esprimere nessun tipo di caratteristica, però in un'idea di un affinamento ossidativo, evolutivo, ha dato queste espressioni incredibili di territorio, mineralità, profondità, ma anche di aromaticità e complessità. Nasce l'idea di creare un vino cosiddetto perpetuo, un vino che è sempre aggiunto di anno su anno per ottenere quelle caratteristiche di grandissima estrazione e potenza. È un vino che non raggiunge gli 11 gradi alcol, ma ha una grossissima concentrazione di zuccheri. La sua evoluzione ossidativa fa sì che sia eterno. Viene assemblato e lasciato riposare in questa anfora che respira per circa un anno e mezzo, dopodiché viene messo in bottiglia. Bottigliette piccole da 3,75 perché è un nettare. È un vino molto particolare, un vino ricco, un vino suadente, ha una ricchezza gustativa molto importante, anche olfattiva. Ed è proprio per questa particolarità che è stato premiato con il premio Fero, quale miglior vino da dessert del Veneto. È un vino che si abbina facilmente a dei dolci a base di cioccolato fondente, come per esempio una Sacher, oppure un vino da meditazione, da dopo pasto, in cui la compagnia è il miglior abbinamento. Ci troviamo nella parte più settentrionale dei Colli Euganei, a pochi chilometri dalla città di Padova, nella storica azienda del conte Emo capodilista di proprietà di Giordano. Di fronte, sull'altura della Monticola, domina la villa Emo capodilista, residenza estiva della stessa nobile famiglia. Un'oasi di pace in un borghetto medievale che si anima durante la vendemmia. Una villa da visitare tra arte, storia e natura.